Musica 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 E' proprio che non c'è una maniera di pace. Ovvio, ovvio. In mezzo è un nuovo luogo, ma lo volevo passare a noi poi in te. E' una maniera di tempo contro Dio. E' no, esiste. Ah, è età. Ma perché? Scusate, sì, questo è il tuo. Ma la cosa è che la città non è? No, no, meglio, va, che cosa è un applettaggio? Il devono vince? I neri, in Venezia In Venezia vince, dai Non fate cazzare Buonissimo No Ah si eh? No perché sono altri, non siamo noi Sono altri Ma lì è quello l'orecchino che sta un po' vicino a casa Vallo amico Vincu? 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 Giorno Tu hai sentito il mio cuore Ma mi sono un po' ragazzi Sì Sì. Un salito che era un'altra parte di questo, un sottimo più blago, se si sente, se si sente, un'altra parte di carico, una stessa parte di questo, un'herzetta. Non so se non è un'herzetta. No, perdere. Non ci sta, la mia vita, la mia vita. Unirete! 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 Gli miei si va da roba Grazie a tutti. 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 a tutti. Grazie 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 a tutti. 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 a tutti.